Se hai bisogno Deborah, dimmelo Guardo bagno, guardo bagno Gialle, gialle, gialle Macchinetta, macchinetta Qua Tenta Debbie, tenta Debbie Oh Ma anche sopra Ha gialle Morta Diana Quello ha rampinato Sì sì sì, c'è SkyB, qualcuno ha rampinato Nini Guardo il SkyB E se non avete visto quella rampinata Ancora lì Rampinato dov'è? Da te Non lo sento più No no, ancora lì Ancora lì Amaru, Amaru, l'ho già ucciso, entrata, entrata, entrata Reloding No, mancherò io Reloding Nientimmi No, lì ti ho qua di qua No, dentro, dentro, Pipes No, non lo verò L'hai visto? Avato Dietro Verso spirale, Gabrie Porco Dio Ho preso a morire L'hai avuto Falcuno hai rampinato? No Ho fatto uno de Spirale C'era ancheعEB C'è anch'è Dockai B Lo so 저기 di Fuser si nasce Sì sì, guarda di giallo Scala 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 Flavia Guarda io, scala Guarda spirale tu Guarda spirale Vorrò gialla io, eh Non vorrei dire una cazza, forse Non l'ho capito Non l'ho visto mezzo Fuori, fuori sopra Sono in doccia Ok, un'ho atterrato Merda! Guarda uno Ok, l'altro l'ho atterrato, mi sa No, come l'ho atterrato, eh? Yana era fuori kayak Oh mio Dio C'è un'ha cambiato Sto invecchiando Doppio, doppio cap che non è morto Ah, bravi voi, bravi tu Per cui è varano Arunio muore qua, dietro di te Ok, ping, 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 è qua dal basso Ok Non c'è un'altra, non c'è un'altra Non c'è un'altra Ok, p***o Ok, p***o Scusa, come non è morto Atterrata, atterrata, atterrata No, non c'è un'altra P***o un'altra di qua Non ho perso, eh? Sì Dove è morto un'altra? Grazie, dimmi Sì, sto guardando dal Dal buco che hanno fatto Riguardo la camera Travi uno qua di fianco Ti tengo io dietro Tu l'ho caperto e morto Tu l'ho caperto e morto Ti tengo io dietro Tu guarda a dire Ho deciso io Scala, m***a, guarda il male Sì, sono andato under sight Sì, uno qua Atterrata, atterrata Morto Un'altra qua Ma c'è ancora risolto qua, eh? La porta la sto guardando io La porta Laga, dago di brutto Porco Eh, sì Con la camera lo vedo Avete più o meno idea di dove sia? No Sì, ho deciso di... Madonna Pagati questa, bastardo Arrivavano da cammino, raga Morto a strada mia, morto a strada mia Uno qua, quadro, mi sa, allora, eh? Cale di quadro Un secondo che pulso qua sotto Tre erano dall'altro lato Scusami, ne scendo dalla cantina Uno l'ho ammazzato Non ce ne so Zero, l'ho ammazzato Zero Stai, servo Zero e Iana erano insieme Sul giro lungo Ok, scada di quadro sento Sono tutto a pass Qua uno Camera, qua c'è un drone Camera non vedo adesso Due lì Buono, uno Scada di quadro qua c'è un drone Qua c'è un drone Astronomi dovrebbe essere pulito Passo dall'altro, allora Non abbiamo info Uno, uno è qua Uno è qua Verso statua, verso statua, verso A Uno verso A Entra da cammino, eh? C'è una mappa Uno lollo per me è qua, tipo C'è un drone davanti, lollo Però non so chi c'è Non so se ti guardano Sono in mappa, io Non entro Porto zio Uno è morto Un altro, sempre di là Sempre di là No, più avanti, lollo Piorno Porto Ci riferiamo Eh, bravi Camera bagno Uno è rossa Uno è rossa Eh, va bene Cioè, ma allora dillo Non c'è niente Porto, Buck Prova di salire con l'altro Yokai Niente, Deborah Tutto a posto IQ Ah, ma... Madonna Sotto? Non IQ che sotto, sì L'ho qualcun'altra in camera L'ho, l'ho, l'ho L'ho, l'ho Porto Ah, che povero sfigato Madonna Madonna Grazie eh Porto, Bodo, KaiB forse Non muore Arrivano, arriva, debolo, arriva Mi ha rotto la cam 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 Mi ha restato Mentre dove si scala Mi ha andato verso scale Mi ha andato verso scale Mi ha andato verso scale Ma è andato, vieni Scala e le altre, quelli No, è morta, morta, morta Non so dove si banno Ma hai l'ho guardato? Io sto solo baitando la gente per nulla C'è praticamente se Fake, fake Diana Fake Diana da me Cazzo, fat.. Sotto! Sto guardando io, Debor Ma ti vedeva? Non è stato fatto a caso questo No, aveva rotto, ma io non mi aspettavo fosse ancora lì Dopo due minuti di round Sto guardando io, Debor Stai fuori lì Morto, Planter Sotto c'è la Ashe La testa arrivando Ok Ok Mi dira, guardo dall'alto Ma non ti sto guardando io Mi stanno sparando da sotto Mi stanno sparando da sotto E' ancora sotto questo Morto Ashe Difuso l'insight In fondo, in fondo, in fondo Non è più lì? Adesso cammino Mi è andato Troppo meno Dice che posso back up Se non c'è più Bravo Bravi Guardate il guarda, guardate il guarda Trova andò nella finestra Ok Lo sto tornando Ok, sto portando Ok, sto portando Ok, sto portando È in bagno È aperto È aperto E' un shock, non so, credo Passarella! Viene un'altra Morto Passarella Easy, noi loo Dov'è? E' incattivare, morto F*** che cazzo l'ha preso quel Gordon Forca troia